I Rolling Stone contro il presidente Trump, non usi la nostra musica nei suoi comizi, rock e politica americana, una storia spesso complicata. Paolo Sommaruga. Non puoi sempre avere quello che vuoi, Mr. President. I Rolling Stones avvertono Donald Trump. L'ultima volta a Tulsa, i suoi comizi, la loro canzone. You can't always get what you want. Se la userà di nuovo, dicono i loro avvocati, rischierà azioni legali. Quando il presidente cavalca il rock si ribella. Dai Queen di We Are the Champions ad Adele. Non usare le mie canzoni e la mia voce, tuonò Michael Stipe dei Rem quando Trump, ancora candidato, utilizzò It's the end of the world as we know it. Lo stesso fece Neil Young, che gli impedì di usare la sua Rockin' in a Free World. Poi Trump vinse lo stesso, succede. Il cuore democratico del rock non detta il voto al paese reale. Bruce Springsteen. Una volta in un comizio Ronald Reagan elogiò Bruce Springsteen. Guardi, gli rispose il boss, che Born in the USA non parla esattamente degli stessi valori che esalta lei. Succede anche in senso contrario. Hold on, I'm coming, vecchio successo di Sam e Dave. Aspettate, sto tornando. La scelse Barack Obama in corsa per il secondo mandato. Sam Murley chiese di non farlo. Il mio voto, disse, è una cosa tra me e l'urna elettorale. Da domani alle 7:10 al via 1 mattina estate.